Buongiorno, ben ritrovati, buona domenica a tutti voi telespettatori di Antena 3, la nostra prima edizione, una prima edizione ricca ancora una volta di cronaca e dobbiamo ripartire di nuovo da Treviso perché abbiamo raccontato e stiamo raccontando in questi giorni delle violente risse, l'episodio ovviamente di via Castelmenardo è quello più grave, ma c'è stata un'altra rissa, non c'è pace per i residenti soprattutto di via Collalto, dove nelle ultime 3 sere si sono registrate risse, aggressioni e atti di vandalismo. Quella di ieri sera è un'altra rissa con un gruppo di ragazzi di origine straniera che sono venuti alle mani, uno di loro è finito a terra, l'avete visto anche delle immagini, colpito da un rivale che l'ha riempito con calci e pugni lasciandolo sanguinante sull'asfalto, sul posto il SUEM, la polizia. Un'altra quindi serata di violenza per futili motivi, i testimoni raccontano appunto di giovani e giovanissimi probabilmente alterati dall'alcol e dalla droga e dicevamo è stata il terzo fatto in via Collalto, era successo anche venerdì sera, lo rivedremo poi in alcuni dei servizi che riproporremo. Ancora una volta dunque una situazione che sta sfuggendo di mano proprio in centro a Treviso, tutto questo mentre c'è una terza persona indagata per il fatto gravissimo dell'aggressione al 22enne che si trova in fin di vita all'ospedale Cafoncello di Treviso perché è colpito al collo dai cocci di bottiglia. Quindi c'è una terza persona indagata, un terzo giovanissimo, oltre alle 2 ragazzine già indagate. Si continua dunque a indagare anche su quell'episodio, ma come dicevamo continuano le risse proprio in centro città e le polemiche non sono mancate, le rivedremo. Ripartiamo però allora dalle parole della mamma del 22enne che il nostro Cristian Arboit è riuscito a sentire ieri perché sono emblematiche della situazione. Le incisioni del vetro sono state tragiche, non si sa niente. Sono tutti preoccupati, non risponde, io sono qua che prego, invoco, lo bacio, lo abbraccio, io sto malissimo e volevo dire ai giovani prima di fare certe cose o ribellarsi ai genitori, perché la vita è già spezzata. Quando ci si ribella alla famiglia la vita si sta spezzando, perché al di fuori c'è un mostro che ti aspetta. C'è solo disperazione nelle parole della mamma del 22enne ridotto in fin di vita giovedì sera tra via Castelmenardo e via Longhina a Treviso, per cui risultano indagate per tentato omicidio 2 giovanissime. Una in particolare avrebbe colpito il giovane uomo con una bottiglia di prosecco, sullo sfondo l'abuso di sostanze stupefacenti, soprattutto chetamina. Mentre le indagini della polizia procedono a ritmo serrato, la donna si trova al capezzale del figlio in terapia intensiva al Cafoncello. Tra le lacrime dice di aver fatto di tutto contro quello che definisce più volte il mostro, la droga. Ho lottato per tenere sto figlio in tutte le maniere, ho lavorato, non l'ho mai lasciato da solo, ho sempre pagato babysitter, persone che potessero guardarlo, ma lui era stanco di questa vita, per strada ha trovato dell'altro che per tanti anni in silenzio ha fatto di lui una persona meccanica. Lei signora ha fatto di tutto per strappare suo figlio alla droga, lo so, me l'hanno detto in tanti. Più che altro non si può strappare se loro non vogliono. Lui mi diceva: mamma, ho una gioia che non ho mai avuto, però non sapeva che questa gioia era un abisso. Io sì, perché certe cose le senti. Le difficoltà di gestione, quegli amici che amici non erano e poi la presenza di una ragazza di cui il figlio era succube, fotogrammi di una vita breve, in bilico ma già segnata. Quelli ne sono amici, sono spariti soldi, telefono, portafogli, non so chi sia stato. Però io non do colpa a nessuno perché quando hanno deciso loro di andarsene dalla famiglia per stare con altre persone hanno già fallito, insomma, ecco. L'unica forza è nella fede. Metta solo questo, e che io chiedo preghiere, la mamma chiede preghiere per tutti i ragazzi. Queste dunque le parole emblematiche della mamma del 22enne che si trova ancora in gravi condizioni all'ospedale Cafoncello di Treviso. Dicevamo sono saliti a 3 gli indagati per quella vicenda, ma le risse sono continue. Rivediamo per un attimo le immagini di quanto è successo ieri sera in via Collalto, lo dicevamo
le immagini di questa rissa tra giovani stranieri, le abbiamo viste all'inizio della nostra, ecco qua, della prima edizione, quindi una zona particolarmente calda, ma siamo davvero a ridosso del centro, con l'intervento della polizia. E poi anche del SUEM, un ragazzo a terra pestato a sangue per futili motivi, sono sempre di fatto futili motivi, si trasformano in risse violente perché c'è un'alterazione evidente di alcol e droga, e dunque è una fotografia di una situazione che è costante, e le sentiamo proprio nelle parole di chi lavora ad esempio in zona Via Roma, il quadrante di Via Roma, ancora Christian Arboit. Nell'ultimo periodo, principalmente l'ultimo mese, le cose sono andate abbastanza sul peggiorando, infatti ci sono sempre più frequentemente risse, l'ultima ieri, l'ora di pranzo, l'orario di chiusura delle scuole, quindi i ragazzi si ritrovano logicamente qua dietro nella stazione delle Corriere per prendere gli autobus, e spesso scattano queste scintille che ieri purtroppo sono degenerate, sono dovute intervenire le forze dell'ordine. A raccontare l'ennesima rissa alla stazione delle Corriere è Filippo Bisori, negoziante ventenne dell'Infinity Smoke di Via Roma, esercizio di famiglia peraltro visitato dai ladri a inizio mese. Le sequenze sono nette. Sono venuti alle mani, venuti alle mani pesantemente, tanto da dover obbligare le forze dell'ordine a separarli e sedare la situazione. Ragazzi giovanissimi, si parla di 15, 16, 14 anni, comunque età di ragazzi delle superiori. Resta un quadrante caldo, quello a ridosso della stazione, dove episodi di tensione si sono registrati anche in serata nella zona del Ponte di San Martino, protagonisti sempre giovanissimi, con alcuni video ben presto diventati virali. Giovani spavaldi, modi bruschi e poi quei strani giri. Filippo ha 20 anni e gli occhi aperti. Mi è capitato di avere persone che mi entrano in negozio, mi chiedono se ho da cambiare pezzi da 20-50 euro con banconote tutte piccole, quindi 10 o 5 euro, e vedo che poi quando escono li passano ad altre persone. Io le prime volte ho detto li cambio, pensando in buona fede chiaramente, dopodiché ho capito più che pensato che probabilmente si trattasse di spaccio, e quindi la consegna dei soldi per la merce ritirata. C'è sempre un persistente odore di marijuana quasi spesso, che quindi fa pensare che insomma ci sia droga presente in zona, perché altrimenti non si giustifica questo odore. C'è un ulteriore aggiornamento sulla vicenda di via Castelmenardo, perché si allarga ad altri soggetti il ferimento del 22enne, lo dicevamo, un altro indagato nelle ore scorse, altri 3 indagati, 2 ragazzi e una minorenne. La Polizia di Stato ha infatti rilevato gravi elementi di indagine nei confronti di altri 2 giovani appena maggiorenni e di una ragazza minorenne che li vedono direttamente coinvolti nel ferimento del 22enne. Quindi salgono a 6 gli indagati. La squadra mobile è quindi vicina alla completa ricostruzione di quanto realmente è accaduto e alla identificazione di tutti i responsabili di quanto avvenuto. Quindi l'indagine continua, si allarga il numero degli indagati per il ferimento del 22enne. Poi c'è l'ULSS che dice molti dei ragazzi non si vogliono far curare, poi le parole di dolore e di amarezza del vescovo di Treviso. Noi non possiamo obbligare i ragazzi, come non possono farlo le forze dell'ordine, perché questo è il problema, è una legislazione che ancora non contempla certe cose, per cui effettivamente è nella libertà della persona presentarsi ai servizi, e quindi non è così semplice la strada, perché tanti rifiutano di essere presi in carico dei servizi. Resta un mondo complesso quello dell'abuso di droga, fatto ancora di reticenza e vergogna, in alcuni casi stigma. Cambiano le sostanze sempre più sintetiche, non cambia la difficoltà di chi opera quotidianamente contro le dipendenze. A Treviso il SERD funziona, assicura Benazzi, ma il problema sta a monte. Purtroppo anche noi riusciamo a venire a contatto, perché ci vengono segnalate tardi, un 30-40% di ragazzi che hanno dei problemi. Quindi ovviamente abbiamo bisogno di intensificare la rete tra di noi, e non è un problema colpa mia, colpa tua. Tutti noi lavoriamo per portare a casa il risultato, per vedere i nostri giovani che finalmente la finiscono di utilizzare sostanze che creano solo alterazione della psiche, alterazione dello stato dell'umore, e non portano a niente perché li lasciano vuoti nel cuore. Nuovi progetti
progetti saranno portati avanti nelle scuole, ma l'appello di Benazzi è rivolto in particolare ai familiari. Possibilmente bisogna mandare il messaggio alle famiglie, perché le famiglie in qualche modo ci aiutino a portare i servizi e a creare quella rete di supporto ai giovani che sono in difficoltà. Intanto in terapia intensiva i sanitari stanno monitorando le condizioni del 22enne aggredito giovedì sera in un contesto segnato proprio dalla droga, un episodio che addolora e interroga anche il vescovo. Da un lato rimango sempre più sconvolto dalla violenza, da questa esplosione di violenza che sembra difficile da bloccare e che fa male soprattutto vedere tra le giovani generazioni. Il patto della speranza che Papa Francesco ci chiede per il Giubileo deve essere un patto di speranza per i giovani. Dobbiamo fare di tutto insieme per dare spazi di vita buona e perché si possano sentire accolti, perché possiamo ritornare a ragioni di amicizia e di solidarietà. Un impegno grande riguarda tutti. La sicurezza è un tema anche politico e la polemica politica si è riaccesa a Treviso. Aver minimizzato gli episodi di spaccio e violenza accaduti in passato ha portato alla situazione che adesso abbiamo tutti sotto gli occhi. L'attacco al sindaco Mario Conte da parte dell'avvocato Fabio Crea, esponente di Fratelli d'Italia, sposta dal piano della cronaca a quello della politica il dibattito su disagio giovanile e insicurezza in città. Tra Lega e Meloniani cala per l'ennesima volta il gelo, a parole si liquida il tutto come una posizione personale di Crea. Nei fatti il primo cittadino raffredda i rapporti col partito alleato. Basta un post su Facebook per accorgersene. Il sindaco mostra il risultato dei lavori di riqualificazione di Via Roma ringraziando solo Lega e Lista Conte, e un altro meloniano non allineato come Gino Balbinot nei commenti la chiama sarcasticamente mera dimenticanza, ringraziando gli esclusi, tanto i consiglieri quanto chi come Crea aveva messo in guardia dall'escalation di criminalità. Di Crea Conte spiega di aver parlato in mattinata col capogruppo di Fratelli d'Italia ai 300 Guido Bertolazzi. Ovviamente lo ringrazio perché lo spirito di responsabilità che caratterizza Guido Bertolazzi e tutti i consiglieri di maggioranza superano anche queste piccole polemiche che sono un po' a orologeria, nel senso che Fabio Crea non si smentisce mai, però evidentemente sono posizioni personali e non del partito. Da Via Roma a Piazza Giustiniani il tema spaccio e consumo però rimane. Per Crea lo dimostrano i ripetuti ritrovamenti negli ultimi mesi di siringhe a terra e tra i bidoni della spazzatura. Conte va all'attacco, il problema, dice, è interno a Fratelli d'Italia. Mi stupisco che Fabio Crea bocci definitivamente le politiche giovanili dell'assessore Sernagiotto, che tra l'altro fa parte del suo partito, politiche che invece secondo me sono efficaci, efficienti, sta lavorando con gli istituti scolastici. Non capisco davvero la posizione di Crea, che se la prende con un esponente del suo partito. Siamo abituati alle uscite di Fabio Crea, credo che lo sia abituato anche il suo partito, e la credibilità sta andando un po' scemando. Io difendo l'operato dell'assessore Sernagiotto e davvero sono dispiaciuto per questo attacco nei suoi confronti. Chiudiamo questa pagina sulle risse e la violenza a Treviso, ma indubbiamente il caso non è certo chiuso. Abbiamo una notizia che viene da Padova. Padovano ha minacciato di morte il vicino di casa e per questo è stato denunciato in stato di libertà dai carabinieri. Un 39enne cubano residente a Vigo d'Arzere nella notte del 13 dicembre ha minacciato il vicino di casa, un 50enne italiano, usando una scacciacani di libera vendita, e gli hanno trovato appunto questa pistola ma anche dei proiettili, tutto a posto sotto sequestro, litigio per futili motivi, ma minacce con questa pistola e minacce di morte al vicino, per questo è stato denunciato. E poi il giallo dell'incidente ferroviario avvenuto ieri sera poco dopo le 18 con un'auto senza nessuno a bordo, abbandonata in mezzo ai binari al passaggio a livello di via Formighe tra San Donà di Piave e Ceggia. C'è stato lo scontro con un convoglio, fortunatamente però non ci sono stati feriti all'interno del convoglio, non c'era nessuno in questa auto lasciata sui binari. È davvero
si è rischiato il peggio e indagini in corso per capire chi possa aver lasciato quest'auto sui binari. Davvero incredibile quanto accaduto a San Donà di Piave sui binari della ferrovia. Come davvero incredibile quanto successo, incredibile ma non è la prima volta, quanto successo a Venezia ieri, lo abbiamo raccontato con Lorenzo Maier e Filippo Fois. Abbiamo proprio Lorenzo Maier al telefono. Buongiorno Lorenzo. Buongiorno Nicola, a te e ai nostri telespettatori, buona domenica. Allora, prima di capire se ci sono e quali sono le novità di oggi, se sei d'accordo, vediamo proprio i servizi che hai realizzato tu ieri, vediamo sia la ricostruzione che le reazioni a quanto accaduto. Per lunghi interminabili attimi a bordo del vaporetto è stato il panico. Ora qualcuno grida: state tutti bene? Diversi passeggeri sono a terra, tutti sono sotto shock. Pochi istanti prima, attorno a mezzogiorno, una motonave privata Gran Turismo si è scontrata violentemente contro un mezzo della linea 1 all'altezza dell'imbarcadero di Sant'Elena. Una signora ci ha attirato l'attenzione perché urlando ha chiamato dei carabinieri che stavano passando. Sono arrivati le forze dell'ordine, l'ambulanza che ha portato via due persone che sembra che fossero un po' più gravi, basta. Il bilancio è di 5 feriti, 3 donne sono state trasportate all'ospedale civile con le idroambulanze, 2 dimesse in giornata dopo gli accertamenti del caso. Per la terza invece, una 44enne veneziana, è stato disposto il ricovero per sospetti traumi agli organi interni. Altre 2 persone sono state medicate sul posto dal 118. Poteva andare molto peggio. Una signora anziana, abbastanza scioccata, è venuta qua passando per andare a casa. L'abbiamo rincuorata un attimo, stava piangendo dallo shock. Tutti erano anche arrabbiati per la vicenda, insomma, per la precedenza di questo, di quello, non si sa, cioè ovviamente non si capisce adesso come sia andata. Quella che è oramai solo la carcassa di un vaporetto porta addosso i terribili segni dell'impatto con la motonave. Gran parte della fiancata è completamente squarciata. Ciò che manca si trova sulla prua dell'altra imbarcazione. Anche in questa le conseguenze dell'incidente sono evidenti. Il vaporetto è stato posto subito sotto sequestro. Le indagini sono della Capitaneria di Porto. L'ultimo incidente grave ad un vaporetto, ma completamente diverso per dinamica, si era verificato il 17 ottobre del 2014, quando una bricola aveva letteralmente infilzato la cabina di un vaporetto, provocando 7 feriti. Anche qui le conseguenze sarebbero potute essere molto più gravi. Ora si attende di conoscere la dinamica che ha portato allo scontro tra il vaporetto e il lancione in una giornata serena e senza vento e in un contesto in cui la gestione del traffico acqueo a Venezia è già al centro di vivaci polemiche. È arrivata immediata la vicinanza del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, che dopo quanto successo questa mattina in prossimità del pontile di Sant'Elena ha voluto esprimere la sua solidarietà ai feriti e un ringraziamento al sistema dei soccorsi che si è immediatamente attivato. 5 feriti, di cui una donna più grave, rappresentano un bilancio preoccupante, ma poteva essere una tragedia di dimensioni catastrofiche, visto il numero di persone a bordo. Così l'assessore comunale al traffico acqueo Michele Zuin. Pensare che un battello al CTV sia stato appunto centrato da una motonave è alquanto strano e siamo curiosi anche di capire cosa effettivamente sia successo e si arriverà sicuramente con le forze dell'ordine a capirlo tramite le testimonianze soprattutto di coloro che erano a bordo e che hanno visto quello che è successo. La mia vicinanza ai feriti, alle persone che sono state turbate da questo incidente, all'equipaggio del battello del TPL del DVM che ha prontamente fatto soccorrere i feriti e appunto alle forze dell'ordine, alla capitaneria e ai soccorsi che sono stati immediati. Per Andrina Zitelli, docente universitaria nonché ambientalista nomose convinta,
È però necessaria una svolta radicale per la navigazione in laguna. La navigazione comporta nei mezzi pubblici il trasporto di centinaia di persone e un incidente potrebbe avere delle conseguenze veramente gravi. Nonostante le nuove regole non si è ancora assimilata la necessità di un autocomportamento responsabile e soprattutto del controllo. Secondo Marino Masiero, presidente di Asonautica Venezia, occorre moderare la velocità delle barche a motore e contrastare il moto ondoso. Alberto Cancian, conducente del trasporto pubblico locale, capitano dei mezzi ACTV e sindacalista, racconta che dopo aver visto le prime immagini del disastro aveva temuto il peggio. Le immagini che abbiamo visto nei momenti successivi all'impatto, all'incidente, ci hanno fatto temere il peggio. Questo fa pensare molto. Bisogna rivedere un po' tutto per dare la priorità al servizio del trasporto pubblico locale, naturalmente. Norme che diano certezze, norme che diano il massimo della sicurezza all'interno della laguna. Allora, così quanto è successo e le reazioni. Lorenzo, che novità ci sono di oggi? Le novità di oggi sono che il personale della Capitaneria anche questa mattina sono ancora lì sul posto, se le indagini sono state avviate. Ovviamente, come era chiaro fin da subito, è stata aperta un'inchiesta a cura della Capitaneria di Porto, che come sappiamo ha la giurisdizione, la competenza per quanto riguarda il traffico acqueo in laguna. Si sta anche cercando di capire una delle ipotesi che sono state avanzate, e forse la più probabile è quella che ci sia stato anche un guasto alla motonave privata Osvaldo, che è andata a sbattere al mezzo di trasporto pubblico. Appare così ancora in fase di accertamento, ma sembra che il mezzo della CTV stesse per attraccare, quindi era già, si dice qui a Venezia, sotto il pontile, a ridosso del pontile, quindi il mezzo privato lo ha colpito. Per fortuna l'impatto non è stato centrale, altrimenti avrebbe una motonave di quel peso, di quella stazza, avrebbe squarciato completamente la cabina dove c'erano tutti i passeggeri, e naturalmente le conseguenze sarebbero state peggiori e drammatiche più di quello che sono state. La conducente invece del vaporetto ACTV, che si è subito attivata anche per chiamare i soccorsi, lanciare l'allarme attraverso la centrale operativa, si trova sotto shock da ieri, dopo mezzogiorno, dopo che è successa questa tragedia sfiorata, possiamo chiamarla così. E la notizia positiva e incoraggiante è che, come appariva già verso sera ieri, le persone ferite stanno meglio, sono in miglioramento. Appunto 2 sono state già dimesse, 2 erano state medicate sul posto, quindi delle 5 persone ferite 4 sono a casa, bisognose comunque di cure, e soprattutto perché saranno anche ascoltate dal personale della Capitaneria non appena sarà possibile. Una persona invece si trova ricoverata, non è in pericolo di vita per fortuna, ma si trova ricoverata all'ospedale civile per accertamenti per sospetto di traumi interni, e quindi ne avrà sicuramente per qualche giorno. Probabilmente tra lunedì e martedì si saprà anche una prognosi un po' più certa, sperando che le sue condizioni cliniche possano migliorare. È arrivata non incosciente ma semicosciente, cioè ovviamente le conseguenze dell'impatto sono state pesanti, e per questo stato di semicoscienza ovviamente è stato necessario prevedere un ricovero e degli accertamenti più approfonditi. L'altra cosa è che possiamo dire, e questa è un po' la novità di oggi, che abbiamo sentito parlando anche con l'ammiraglio
Filippo Marini, e la Capitaneria in qualche misura aveva previsto che questo potesse essere uno dei rischi, tanto è vero che l'anno scorso è stata simulata, fatta un'esercitazione che proprio metteva in campo un mezzo Gran Turismo simulando un incidente con un mezzo del trasporto pubblico, e probabilmente anche questa simulazione ha contribuito a collaudare, a consolidare il sistema dei soccorsi, che infatti è stato molto tempestivo. Il mezzo incidentato di ACTV, l'azienda di trasporto pubblico locale, si trova ovviamente sotto sequestro, in custodia rimessa del tronchetto al cantiere del tronchetto dove sono custoditi tutti i mezzi. Sicuramente sarà una giornata di intenso lavoro per chi deve ricostruire quanto è successo, accertare eventuali responsabilità, ma ripeto, una delle ipotesi più probabili che viene avanzata in queste ore è quella di un possibile guasto tecnico a uno dei mezzi. Quindi un guasto tecnico, quindi all'origine di questa, potrebbe essere, come ci dici tu, all'origine di questa tragedia sfiorata. Vediamo se riusciamo a far vedere anche le immagini. No, non in questo momento mi dice impossibile produrre video, ma forse riesco fra 2 secondi a farlo vedere quella esercitazione di cui ci parlavi tu, della Capitaneria di Porto. Eccola qua. Allora chiedo alla regia, questa era un'esercitazione del 2023, ecco, questa era l'esercitazione che ha allenato per i soccorsi che sono stati tempestivi di ieri. Ecco, vedete queste immagini di questa esercitazione. Lorenzo, tu poi hai raccolto anche le reazioni, no? Abbiamo sentito il servizio. Che cosa si dice? Ci sono incidenti inevitabili? Si può fare qualcosa? Allora, sicuramente si può fare qualcosa, e il tema del traffico acqueo del Mar Ondoso è un qualcosa di cui si discute da decenni, non da pochi giorni. È stato più volte, anche nel corso dell'estate, si parla dei barchini che sfrecciano, della sicurezza, di piccole imbarcazioni da diporto che hanno anche magari motori truccati, si dice così, quindi potenziati, e che sono guidati senza patente, per cui il tema della convivenza tra barche a remi e barche a motore a Venezia è ovviamente uno dei temi più caldi e più sentiti. Ricordiamo, solo poche settimane fa si era parlato di barca Velox, anche l'assessore al Travineo, assessore al traffico acqueo Michele Zuin. Certamente si può lavorare per aumentare la sicurezza, devono essere ridefinite alcune regole. È chiaro che il traffico acqueo di barche a motore, anche pensiamo a questi mezzi che sono viene da dire dei piccoli grattacieli, nel senso che sono anche mezzi multipiano che portano i turisti in giro, privati, si sono moltiplicati quasi a dismisura, quindi poi la convivenza tra trasporto pubblico locale, questi mezzi privati che effettuano ormai tratte turistiche praticamente tutto l'anno, perché non è solo d'estate, ma tutto l'anno vengono organizzate, per esempio la motonave Osvaldo, che è quella che è stata coinvolta nell'incidente, ospita a bordo anche dei convegni, delle riunioni, sono anche delle location per eventi, e quindi che ovviamente in laguna gareggianti hanno un certo richiamo, quindi qualcosa per regolamentare, per rendere più sicuro il trasporto acqueo certamente andrà fatto, e si sta lavorando su questo da tempo. È chiaro che questi sono i classici discorsi del giorno dopo, invece in realtà bisognerebbe lavorare più sulla prevenzione. Servono i controlli, ma come diceva
giustamente a mio avviso Andreina Zitelli ieri, serve anzitutto un senso di responsabilità per chi naviga in laguna di ciascuno, così come serve per chi va in auto, per cui c'è un senso di responsabilità e anche un modo di regolamentare questa convivenza in laguna, che è sempre più difficile perché, ripeto, i mezzi che circolano in città quotidianamente tra trasporto pubblico, merci, uso turistico e quant'altro sono aumentati a dismisura, un po' come le autostrade che nel corso dei decenni hanno aumentato le corsie, si sono realizzati nuovi tratti autostradali. Questo ovviamente in laguna è impensabile e il sistema lagunare è questo da decenni, per cui è anche più difficile creare condizioni di convivenza, però sicuramente bisogna lavorare per definire le regole chiare e anche, perché no, come diceva Alberto Canciani ieri, dare precedenza al trasporto pubblico. Benissimo, grazie Lorenzo Maier, grazie per questi aggiornamenti, buona domenica e buon lavoro. A voi. Ciao Lorenzo. Allora, noi andiamo velocemente a Santa Lucia di Piave dal nostro Lucio Zanato, alle fiere millenarie di Santa Lucia di Piave, dove si incontrano come sempre economia e politica. E allora dovrebbe essere con il governatore Zaia. Peraltro, te lo dico Lucio, se non lo sai, che secondo la ricerca demoscopica di Lab 21 per affaritaliani.it, Zaia risulta essere ancora il governatore più amato d'Italia con il 66,8% dei consensi. Allora, Lucio. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Antena 3. Intanto vi faccio vedere un'immagine che è quella della fiera di Santa Lucia di Piave, perché giustamente il governatore Zaia è il più amato dagli italiani, ma sicuramente è amatissimo dei travigiani e dei veneti, perché devi sapere che qui a Santa Lucia è quasi una messa cantata con relativa processione, perché noi da questa mattina alle 10:30 abbiamo fatto una lunga processione, è stato un continuo di applausi, selfie e quant'altro. Adesso vediamo la madrina appunto della fiera, ma soprattutto i sindaci, perché l'altra particolarità della fiera di Santa Lucia è la presenza dei primi cittadini di tutto il territorio, una fiera dedicata all'agricoltura ma soprattutto dedicata alla viticoltura, perché in questo momento sta facendo la voce, diciamo così, la parte più grossa del nostro primario, appunto la viticoltura. Adesso vediamo se riusciamo a vedete, no? Presidente intanto che firma. Allora, come ci si sente? Come ci si sente a essere ancora una volta il più amato dagli italiani? Questi sono gli ultimi dati che sono arrivati. Ma sono sondaggi, io ringrazio, ma poi come diceva il mio professore all'università, gli italiani mangiano un pollo a testa, poi c'è chi non li vede proprio i polli, chi se ne mangia anche 10. Però insomma i sondaggi danno comunque un trend. E ringrazio per la fiducia, penso che ci abbiamo messo anima e corpo in questi anni e i risultati si vedono, insomma l'autonomia è una realtà oggetto di discussione quotidiano, il tema delle Olimpiadi arrivano grazie a una mia idea e poi molto altro ancora, quello che stiamo investendo sugli ospedali, la sanità, la pedemontana che sono riusciti a realizzare. A proposito di pedemontana, qualche novità di pedemontana abbiamo sentito prima? Ma novità ne avrò anche grosse, ma non posso anticipare, posso solo dire che metteremo mano ai pedaggi, ecco, mettiamola così. Beh, questa è già una notizia. L'altra notizia che volevamo approfondire è, durante il suo intervento qui ha detto la vera battaglia adesso è sull'Italian Sounding, cioè sui prodotti falsificati nostri. Certo, guardi, i prodotti dell'agricoltura venduti nei mercati internazionali che non sono italiani, made in Italy, valgono circa 120 miliardi di euro. Sono 120 miliardi di euro che rispondono a nomi di Parmesan invece che Parmigiano Reggiano e mozzarelle, diciamo, contraffatte, i nostri vini, Prosecco, l'Amarone, molto altro ancora. E quindi bisogna fare una battaglia seria, perché sono 120 miliardi rubati agli agricoltori e ovviamente all'economia italiana. Ecco, ma allora il Prosecco anche in questo caso è capofila, perché è l'unico che è riuscito a tutelarsi in quasi tutto
tutto il mondo. Mi posso accreditare il merito di aver fatto un decreto nel 2009 che ci ha permesso di fare questo, ero ministro allora, e poi anche successivamente anche col tema del patrimonio dell'umanità si va in una direzione comunque di tutela estrema. Dall'altro c'è da dire che su 3 bottiglie di bollicine nel mondo una è Prosecco, quindi bisogna anche fare una tutela internazionale che deve essere assolutamente molto presente. Ecco, Prosecco però tutela del territorio da parte degli agricoltori. Lei ha detto io ho non so quante frane, ho perso il numero, però sono tutte in zone dove non sono coltivate. Sì, noi in Veneto abbiamo 8.000 frane in zone non coltivate dagli agricoltori, che la prova provata è che la presenza di un agricoltore sul territorio è un presidio ambientale che è unico. Come aiutare la presenza degli agricoltori? Comprando prodotti del territorio e prodotti di stagione, perché se vai a comprare, mi perdonino i commercianti di ananas o l'ananas o le ciliegie a dicembre, vuol dire che non stai aiutando i prodotti del territorio. Poi io ho altre 2 domande dalla redazione. Prego. Ho il mio caporedattore in studio che mi chiede. Primo, un commento su quello che è accaduto a Treviso, questa droga sintetica, questi giovani, è un segnale estremamente preoccupante. È preoccupante, dire che è il segno di tempi vorrebbe dire anche sminuire. Dico che è il segno di tempi di un tema invece che va affrontato energicamente. Pensavamo di non rivivere più questi momenti, no? Li abbiamo conosciuti magari da ragazzi, sono stati momenti nei quali c'è stato il momento dell'eroina, il momento della cocaina, il momento dell'ecstasy, adesso c'è questo nuovo filone, no? Però qui c'è anche la violenza, cioè ragazzine di 17-19 anni che con un coccio tagliano la gola, praticamente è un ragazzo di 22, cioè non è mai successo prima, l'eroina ammazzava chi si redditava. Io penso che sia fondamentale agire su 2 fronti, quello della tutela del disagio giovanile, che comunque dopo il Covid è palpabile e si vede, e dall'altro con le leggi, cioè io non conosco altre modalità. Nel momento in cui ti occupi del disagio giovanile eccetera, se c'è ancora qualcuno che si comporta male deve essere punito sonoramente, e questo è un paese nel quale la punizione deve avere 4 anni di condanna per andare in galera. Poi ti dicono che se viene beccato un ladro in fragranza di reato ha commesso almeno 10 reati prima senza avere avuto nessuno che lo beccasse, quindi capite che arrivare a 4 anni di galera significa 20-30 furti, questo è veramente grave. Ecco, poi un'altra domanda di politica, poi la lascio ai suoi fan. Fibrillazioni nel centrodestra, abbiamo visto quello che è successo con il bilancio giù in regione, e poi vediamo anche, sempre con il fatto di cronaca, un po' di diatriba tra Fratelli d'Italia e Lega a Treviso, con il sindaco Conte messo sotto accusa. Ma guardi, io non parlo delle vicende di Treviso che non le conosco, in regione il dibattito è il sale della democrazia. Ne verremo fuori e approveremo il bilancio come previsto anche quest'anno, un bilancio importante, il 15° bilancio che viene approvato sotto la mia guida, e penso che anche qui c'è grosse novità. Una tra tutte è quella della Pedemontana, che sveleremo nei prossimi giorni. Insomma, finiamo dove abbiamo cominciato. Grazie Presidente. Grazie. Adesso un attimo ancora Nicola, perché abbiamo invece l'amministratore unico, Alberto Nadal. Amministratore, diamo i numeri di questa Fiera di Santa Lucia, che ricordiamo dura anche domani. Esattamente, domani, oggi è il giorno anche delle famiglie, oltre che del popolo, dell'agricoltura, come tutti i 3 giorni, però domani è il giorno quello storico dell'agricoltore. Oltre 300 espositori, 50.000 metri quadri di esposizione, convegni su convegni, eventi anche per le famiglie, laboratori per i ragazzi, una fiera trasversale, una fiera che raccoglie nei 3 giorni circa 150.000 presenze su tutto l'evento, di cui circa 50.000 che vengono proprio a visitare gli spazi fieristici e che sono interessati proprio al mondo dell'agricoltura e ai prodotti agricoli. Ecco, c'è tanta innovazione, perché qui si vede tanta viticoltura, si vede tanta innovazione. C'è chi dice che voi dovreste diventare il polo centrale di quelle che è la fiera del Prosecco, quindi magari accorpare, creare una sinergia sia con altre realtà. Mi viene in mente Valdobbiadene con la fiera di San Gregorio. Noi siamo sempre disponibili a fare anche, io dico, da perno per il territorio, come creare anche in questo polo fieristico, perché no, creare un polo provinciale, un polo che già fa più di 10 eventi fieristici all'anno e conclude poi a fine anno con questa fiera proprio internazionale all'agricoltura, quale meglio trampolino di lancio per questa cosa. Siamo disponibili a parlarne,
che quest'anno è anche l'ultimo anno insomma, di questo mandato dell'amministrazione Zaia, chissà che sia magari di buon auspicio per fare anche questo lancio e fare questo ulteriore passo, ne beneficerebbe tutto il territorio della provincia di Treviso. Una domanda politica, ma a parte il governatore Zaia, ad esempio il senatore De Carlo, gli altri che non erano della Lega, li avevate invitati oggi? Abbiamo invitato, noi invitiamo sempre tutti, so che il senatore De Carlo però sarà presente domani, è un convegno importante appunto sulla viticoltura, diciamo che la parte politica è sempre stata presente in questa vetrina, io dico sempre però poi ecco l'importante è essere presenti anche poi nei tavoli dove si decide il futuro del nostro territorio, che è un territorio importantissimo e secondo me non dovrebbe prescindere da mancare insomma, una fiera provinciale per la provincia di Treviso, che è una delle province più importanti del Veneto. Grazie all'amministratore unico. Questo passaggio era dovuto al fatto che, come abbiamo parlato prima con il presidente Zaia, un po' di fibrillazione c'è all'interno del centrodestra ed non è passata inosservata l'assenza all'inaugurazione non solo del senatore De Carlo ma anche di esponenti ad esempio di Fratelli d'Italia, mentre ci sono stati tantissimi sindaci e questa è una grande dimostrazione. E l'ultima immagine la vogliamo lasciare con il presidente Zaia che parla direttamente con gli agricoltori, segno di una vicinanza della politica al primario, alla gente, a chi con le mani piene di calli lavora tutti i giorni. E con questa immagine Nicola ti restituisco la linea. Grazie davvero a Lucio Zanato, noi andiamo velocemente in pubblicità, poi ve lo anticipo, ritorneremo e apriremo la finestra su Trieste perché c'è un caso che ormai è diventato un caso nazionale, quello di Liliana Resinovic. Ebbene, ieri erano 3 anni dall'inizio di questo giallo, c'è stata una commemorazione. Ripartiremo proprio da lì con uno sguardo a nord-est. Se non fosse stato per tutti voi, questo caso era già finito. Da come hanno tentato di chiuderlo, dopo 1 anno e mezzo di indagini, proposta di archiviazione per suicidio. È uno schifo che grida vendetta al cielo. Esattamente 3 anni fa, il 14 dicembre, Liliana Resinovic scomparve nel nulla, non lasciando più traccia. Pochi giorni dopo, una ventina di giorni dopo, fu ritrovata a cadavere proprio qui a San Giovanni. Oggi i parenti e gli amici hanno voluto renderle omaggio, ma anche fare una manifestazione per chiedere verità a 3 anni da quella scomparsa. A ricordare mia sorella, dopo 3 anni, e non si sa ancora niente. Aspettiamo adesso che esca questa perizia che io credo appunto mi dia ragione, come anche ha già spiegato anche il mio avvocato, la stazione Penelope e tutto, e dopo vedremo. Conta molto insomma che ci sia una verità dalla perizia. Esatto, ci sia una verità, questo non era un suicidio una volta e meno che meno adesso. Era la mattina del 14 dicembre 2021 quando Liliana Resinovic uscì dalla sua casa di via Verrocchio senza farvi più ritorno. Amici e parenti, per commemorare l'anniversario, hanno scelto però il luogo del ritrovamento del corpo tra la boscaglia del Parco di San Giovanni. Claudio Sterpin, accompagnato da 2 amiche della 63enne, ha portato 2 rose del suo giardino e le ha sistemate sulla rete che delimita il sito dove giaceva Liliana. Io ero un'amica di Liliana, ci conoscevamo da bambine, abbiamo fatto le scuole insieme, ci siamo ritrovate poi nella vita da adulte, ci vedevamo, c'era un rapporto. La tristezza di trovarsi qui è fondamentale perché doveva essere un giorno di giustizia, doveva già essere una soluzione a questa situazione. Claudio, anche lei è venuto qui oggi per chiedere soprattutto una verità che ancora non c'è dopo 3 anni. Noi ci saremmo venuti comunque, anche se nessuno di voi c'era, ma per cui una cosa obiettivamente nostra, quelle là sono le rose del mio giardino, che lei si trovava sul tavolo tutti gli ultimi martedì, ultimo compreso, che è venuta a casa mia. Per cui è una cosa simbolicamente troppo forte, ecco. E non potevo, adesso quella, la rosa che è già là, è quella che io le portavo ogni settimana il martedì.
ma queste sono le sue vere, per capirci. Talmente tante cose che si mischiano, insomma, ma è chiaro che non posso non ricordare per filo e per segno la sua telefonata, il suo durare poco, perché 1 minuto è poco, neanche mi ricordo più, perché si sono mischiate tutte le telefonate ormai, è diventato un tutt'una, e però le ultimissime sue parole, anche che non me le sono ricordate da subitissimo, ma dopo sono diventate iper importanti, dopo che parlemmo, queste proprio le ultimissime parole che lei ha detto e io ho sentito. E ha fatto riferimento a una decisione che aveva preso, insomma? Ma probabilmente, oppure a un qualcosa che era successo, perché è emerso poi che, almeno così ha detto il marito, che tutta la notte piangeva. Io considero che tutta la notte, col senno di poi, e visto come sono andate a finire le cose, avranno litigato come la sera prima, come probabilissimamente anche la mattina. Chi vivrà vedrà, io forse non ci sarò, però mi direte da lontano quello scemo aveva ragione. Di questo sono convintissimo. Sebastiano Visintin, 3 anni senza Liliana. È un giorno molto importante, molto triste, mai più avrei pensato che dopo 3 anni siamo, non dico al punto di partenza, però siamo ancora lì in balia di quelle che possono essere interpretazioni, valutazioni da specialisti, dalla dottoressa Cattaneo, che comunque ha chiesto la riesumazione del corpo, è stato portato a Milano, è stato analizzato, visualizzato e adesso le sue valutazioni verranno depositate in procura, hanno chiesto ancora 30 giorni e niente, oggi è una giornata particolare, ho voluto viverla da solo, mi sono fatto dare da questi miei amici che hanno negozio di fiori un bel bouquet. Non sono stato su quel posto dove è stato rinvenuto il corpo, perché lì per me non ci posso andare. L'unica volta sono stato col generale Garofano quando hanno fatto quelle prove termiche e poi oggi invece sono andato al Rosetto. Io e Liliana andavamo d'estate, un po' prima del tramonto, a chiacchierare, a stare lì in questo mondo di natura, di fiori, di rose che Liliana adorava. Allora, siamo ritornati in studio. Queste dunque le voci raccolte ieri dai colleghi della redazione di Tele4 Trieste. Insomma, un caso che resta. Avete sentito tutte le voci, la commemorazione, Sterpin e poi anche il marito Sebastiano. Un giallo che continua a essere aperto fino a che non ci saranno evidenze certe dalle indagini. Allora, restiamo però nella cronaca, ma torniamo in Veneto dopo questa pagina su Liliana Resinovic. C'è il tema della sicurezza e a Vicenza vi raccontiamo di una rapina in un market con il bandito immortalato anche dalle telecamere di sorveglianza, e per la titolare è il terzo colpo in 2 mesi. Ci ha detto subito che era entrato per rubare, di lasciarlo fare, altrimenti ci avrebbe fatto del male. Noi l'abbiamo controllato un attimo, io ho cercato di fermarlo mettendomi fra lui e la porta d'uscita, ma ha alzato in mano una bottiglia di superalcolico minacciandomi che me l'avrebbe rotta in testa, e a questo punto io ho ceduto naturalmente e l'ho fatto passare. La rabbia della responsabile del market di Largo Goethe per il senso di impotenza che ormai pervade chi quotidianamente tenta di fare il proprio lavoro anche qui in centro storico. La seconda rapina è un furto che subiscono nell'arco di 2 mesi. L'altra volta è accaduto sempre in pieno giorno nel punto vendita di Viale Trieste. Anche in quel caso la rapina è stata immortalata dalle telecamere di videosorveglianza. Anche lì ha minacciato mia figlia con una spranga di ferro, per cui anche lì, insomma, poi anche lo shock che subiamo emotivamente non è una cosa simpatica quello che ci succede.
Ecco, speriamo che questa volta insomma, lo prendano e lo tengano dentro. Ecco. Ci appelliamo insomma, a chi ha il potere decisionale di intervenire in questi casi. Insomma. A fare la spesa senza pagare sarebbe sempre la stessa persona, un africano di 22 anni con una lunghissima fedina penale per reati simili. Spiace per queste cose perché insomma, l'avevamo già denunciato, era già stato riconosciuto, noto alle forze dell'ordine, ma non sembra che insomma, possa comunque continuare ad agire così, indisturbato. Poi la cosa che dà fastidio è che lui entra con l'arroganza dell'intoccabile, dell'essere intoccabile, questo dà fastidio. Ecco, insomma. Ci dicono di mettere le telecamere, le abbiamo messe, ci dicono di denunciare, abbiamo denunciato, voglio dire, e poi se questo è il risultato, non so, mi sembra che facciamo tutto per niente, insomma, ecco, protezione non ne vedo tanta, ecco. Lasciamo la cronaca prima di andare poi in pubblicità, ma parliamo di una protesta, l'abbiamo raccontata ieri con Alex Giuliano a Paderno di Pieve del Grappa con il sit-in, la protesta di genitori e studenti. C'è un istituto che chiude e ci sono 130 studenti che non ci stanno. Pieve non si chiude, finisce così il sit-in di protesta davanti all'istituto alberghiero Maffioli, ma non finisce qui la protesta di genitori e studenti. Erano in tanti oggi davanti alla sede di Villa Fietta a Paderno del Grappa per dire no alla chiusura dell'istituto che rappresenta un punto di riferimento per le famiglie del territorio e per i 130 studenti iscritti. Una decisione, quella di chiudere, piovuta dall'alto all'improvviso come un fulmine a ciel sereno che ha inevitabilmente acceso gli animi, le polemiche e le paure per il futuro. C'è stata solo data una scarna comunicazione, oltretutto anticipata dall'informazione, dai mezzi di informazione, e noi invece abbiamo saputo, i primi ragazzi, dai professori, e poi noi, diciamo, tramite i ragazzi. Chiudere l'alberghiero Maffioli a Paderno del Grappa significa per famiglie e studenti trasferirsi a Castelfranco o Montebelluna, con tutti i disagi e i costi del caso. Che noi siamo cresciuti in questa scuola che ci ha accolto fin dal primo giorno e ci siamo sentiti come una famiglia, perché comunque è una piccola realtà ed è comunque protetta ed è bellissimo stare qua, e noi siamo qui oggi perché vogliamo restare qua. Già da un abbonamento per venire qua, che da Bassano non è tanto distante, sono mezz'oretta di bus andata e ritorno, paghiamo una quota come più di 700 euro all'anno. Spostarci fino a Castelfranco potrebbe essere un problema un po' più, difficoltà economiche, sono circa 3 abbonamenti, verrebbero fuori più di 1.500 euro con l'abbonamento della navetta sopra i 2.000. Abbiamo constatato che comunque sono soldi che non tutti riusciamo a pagare. Provincia, direzione scolastica, politica del territorio. Le famiglie del Maffioli chiamano al rapporto tutti per chiedere risposte, per tornare sui passi di una scelta che sta già lasciando segni profondi nell'animo di genitori e ragazzi, segni che rischiano di trasformarsi in cicatrici. Mio figlio è un ragazzo con delle difficoltà. Questa scuola è una scuola importante per lui perché è una scuola che ha fatto sì che lui possa avere delle possibilità in più rispetto al solito. È una scuola piccola, ma una scuola che può permettere a mio figlio di entrarci, perché in gruppi grandi lui non ce la può fare. È una scuola che gli permette di venire a scuola in corriera e sentirsi come tutti gli altri. Dovete pensare anche alle persone, tutti i ragazzi che sono qua dentro, che hanno delle difficoltà. Qua intorno non c'è altro. Io sono una mamma che devo pensare a dove mettere mio figlio che ha bisogno. E il gruppo classe. Mio figlio sta benissimo nel suo gruppo classe. Sono ragazzi fantastici. Dovete fare in modo che questa scuola non chiuda. Ho lavorato tanto per mio figlio perché possa avere queste opportunità. Non toglietelela, per cortesia, non toglietelela. Avete sentito tante voci di ragazzi, parleremo fra poco dopo la pubblicità, perché parleremo di giovani in rapporto anche con la realtà virtuale, con un importante cortometraggio e avremo gli autori ospiti con noi fra pochissimo. Allora, pubblicità e poi di nuovo in diretta.
Allora, rieccoci in diretta. Abbiamo visto il trailer, fra poco vedremo anche il backstage di The Alarm o The Alarm. Questo cortometraggio realizzato, adesso ci dirà bene come è stato realizzato da Fabio Berti e da Fabrizio Capigatti, non solo loro evidentemente, che ha fatto il giro dei festival, sono autori veneti, autori veneziani, ed è un cortometraggio che parla dei giovani. Adesso ci spiegheranno bene i loro autori di cosa parla, perché è un thriller che però chiaramente prende lo spunto dalla realtà, la realtà concreta e la realtà virtuale. È con noi un piacere avere con noi oggi in studio il regista Tobia Berti, buongiorno. Buongiorno a tutti e grazie dell'invito. Che torna a trovarci perché era venuto proprio l'anno scorso a parlarci dell'attività di altri cortometraggi, dell'attività poi anche con Venezia Comics e corti in vista, e poi lo sceneggiatore Fabrizio Capigatti, buongiorno. Buongiorno a tutti. O meglio, buonasera, perché come l'anno scorso era collegato dall'Australia e tuttora è collegato dall'Australia, allora da voi è sera, allora buonasera, diciamo così. Allora, partiamo da Tobia Berti. Allora, cos'è The Alarm, come nasce e qual è il percorso che sta facendo? Allora, The Alarm nasce all'interno del progetto Corti in Azione, che è un progetto di narrazione per immagini che ha organizzato e prodotto VETS, Rete Biblioteche del Comune di Venezia, e supportato appunto da Venezia Comics. È un progetto importantissimo, e sottolineo importantissimo, in quanto è rivolto ai giovani, diciamo, della comunità dai 14 ai 35 anni. Ecco. Quindi ha coinvolto, quest'anno era la seconda edizione del progetto, e non credo di sbagliare se dico che in 2 anni abbiamo coinvolto all'incirca una novantina di ragazzi, appunto fascia d'età mista tra 14 e 35 anni. Il progetto in sé consiste nel insegnare o comunque nel guidare questi ragazzi a sviluppare un soggetto cinematografico e a scriverne la sceneggiatura. Vengono suddivisi per gruppi. I gruppi poi portano a compimento la sceneggiatura, e la sceneggiatura, diciamo, che ha le caratteristiche più consone alla realizzazione, viene poi realizzata. Quest'anno appunto The Alarm è nato, anche quest'anno è nato in questo modo, e come dicevi tu prima appunto parla di giovani, e parla dei giovani e del distaccamento della realtà. Distaccamento della realtà che comporta anche noi abbiamo voluto affrontare anche un'ulteriore tematica, che era appunto quella ambientale, quindi il distaccamento della realtà diventa anche causa di problemi ambientali. Allora Fabrizio, esattamente, senza spoilerare, ma ci anticipi un po' la trama di questo cortometraggio, perché è molto legato al rapporto tra i ragazzi e la realtà virtuale? È difficile senza spoilerare perché è un cortometraggio, però guarda, quello che posso dire è che questa storia ha una forza molto potente dal punto di vista delle immagini e del messaggio, perché è una storia che abbiamo deciso di girare dove non ci sono dialoghi, è muto. E abbiamo 3 protagonisti, è un futuro distopico, quindi parliamo di un futuro non precisato. Questa necessità comunque di dover scappare da una realtà che è una realtà opprimente, e ne scappano con l'utilizzo, abbiamo voluto toccare un altro tema, in questo caso anche dell'intelligenza artificiale, però questa tecnologia, come spesso accade, è utilizzata magari non per capire fino in fondo le problematiche che ci possono circondare, diventa come un palliativo, mettiamola così, fino a un epigolo finale, a un colpo di scena finale che ovviamente non vi dico.
Ecco, allora, abbiamo sentito, no? Il progetto si sviluppa con gruppi di persone che poi si dividono i compiti, no? In questo caso l'idea della sceneggiatura da chi è nata? L'idea di base? Un brainstorming? Noi abbiamo lavorato con Tobia per dare un input, un tema. Sul tema i ragazzi si sono divisi in gruppi e hanno iniziato a lavorare. Quindi in questo caso, contrariamente all'anno scorso, abbiamo voluto dare un soggetto più definito, non solo un piccolo input. I ragazzi si sono messi a lavorare in diversi gruppi e a cercare di sviluppare la loro visione di questo soggetto. È stato un percorso molto interessante perché il soggetto era molto ben sviluppato, in questo caso era già un soggetto chiuso, però è stato messo in gioco da tutti i gruppi che hanno cercato di renderlo proprio e riversarlo con il loro linguaggio, il loro punto di vista. E come spesso capita, è successo anche l'anno scorso, ma come spesso capita quando si lavora in gruppi, anche se ci sono diversi gruppi, il confronto costante tra i diversi gruppi, analizzando i pro e i contro delle nuove trovate, delle idee, ci permetteva anche di collegare alcune idee che aveva magari un gruppo e applicarle a un secondo gruppo. È stato comunque un lavoro, mi sento di dire, completamente di squadra da questo punto di vista, e fino a continue anche revisioni dei trattamenti. Abbiamo lavorato forse più a lungo dell'anno passato sui trattamenti, perché comunque erano tutti chi più chi meno con idee molto interessanti, fino poi a cercare di individuare, come diceva giustamente Tobia, quella che più realisticamente, anche dal punto di vista della produzione, era realizzabile, che è un aspetto che non può essere messo, diciamo, in secondo piano in questo caso. Allora, Tobia, quanto sono durate le riprese? Quanto è durato il progetto, diciamo, proprio tecnicamente delle riprese? Allora, le riprese sono durate 3 giorni, quindi è stato fatto un grandissimo lavoro di pre-produzione per organizzarle. Per ottimizzare, insomma. Esattamente. È stato, infatti, come diceva Fabrizio, quest'anno, ancora più dell'anno scorso, è stato fatto un grandissimo lavoro di squadra. Tutti i ragazzi hanno partecipato attivamente, e non solo dal punto di vista della scrittura, ma soprattutto dal punto di vista produttivo. Si sono suddivisi in quelle che sono le mansioni che una troupe cinematografica ha. Nel nostro caso era una troupe piccola, però comunque avevamo all'incirca una quarantina di persone che partecipavano alle riprese, quindi non eravamo poi così tanto piccoli, ma si sono distinti soprattutto per l'abnegazione con cui portavano a termine ognuno i rispettivi compiti, e per il risultato che secondo noi è altamente professionale, e dai risultati che stiamo raccogliendo, diciamo, nei vari festival in cui abbiamo partecipato per le selezioni, insomma, sembra ci stia dando ragione. Ecco, parliamo proprio di questo. Che percorso sta facendo nei festival? Allora, abbiamo iniziato abbiamo stilato una lista di festival a fine agosto, quando, diciamo, è stato presentato alla Mostra del Cinema nello spazio della Regione del Veneto, e da lì abbiamo fatto appunto una lista di festival che potevano essere papabili per poterlo presentare. Attualmente, quindi nell'arco di circa 4 mesi, siamo a quota 10 festival internazionali ufficiali, quindi abbiamo 10 partecipazioni ufficiali, tra le quali 2 menzioni d'onore. Abbiamo ricevuto una a Chicago e una a Los Angeles, e poi abbiamo vinto come miglior cortometraggio straniero sempre in un altro festival a Chicago, e come miglior cortometraggio in un festival in India. Ecco, quindi diciamo che i risultati stanno arrivando. Stanno arrivando, e forse non dico oltre le aspettative, però, perché comunque noi ci abbiamo sempre creduto tantissimo, però è veramente soddisfacente, soprattutto per i ragazzi, insomma, vedere che il frutto di 6 mesi di lavoro, perché comunque il percorso di scrittura è durato all'incirca 6 mesi, più i 3 giorni di riprese che sono state coinvolgenti e soprattutto emozionanti. Fa piacere, ecco.
Allora, spieghiamo poi perché magari il profano non lo sa. Uno può pensare che il cortometraggio, essendo più corto di un film da 90 minuti o 100 minuti, sia più semplice. In realtà probabilmente è l'opposto, perché se devi raccontare tutto in meno tempo devi avere un'estrema capacità di raccontare in un certo modo. Fabrizio? Verissimo, verissimo, verissimo. È un tipo di lavoro che è completamente, diciamo, differente, nel senso, io credo, poi può essere anche un po' soggettivo, ma credo che fondamentale per un cortometraggio sia il messaggio, e che deve essere veicolato potenzialmente, possibilmente, con un grande colpo di scena finale, perché alla fine un cortometraggio può essere dai 5 ai 15 minuti, noi siamo attorno, se non ricordo male, ai 14, infatti, con The Alarm, e non c'è quel tempo di cui poi normalmente adesso siamo abituati, anche solo con le serie, tutto si è dilatato, tutto si è allungato, abbiamo tempo di conoscere tutti i personaggi sempre più a fondo. Invece in questo caso bisogna essere bravi con la scrittura a trovare visivamente poi il modo di agguantare, coinvolgere lo spettatore, ma all'ultimo dargli quel colpo che lo stupisca completamente. Per quello parlo anche del messaggio. Il messaggio, secondo noi, è molto importante. Con Tobia noi ci conosciamo, lavoriamo da tanti anni insieme, perché abbiamo una visione, secondo me, comune, che è quella anche di utilizzare il genere. Parlavo prima, questo cortometraggio è sci-fi, distopico. A noi piace molto l'idea di usare il genere per poi raccontare una metafora di quella che possono essere i problemi o la vita di tutti i giorni. E in quest'ottica il messaggio combinato a un colpo di scena dovrebbe essere quel valore, diciamo, aggiunto che dà valore proprio all'opera. Per la precisione 16 minuti e 03 secondi dalla scheda che mi ha girato Tobia, quindi proprio voglio essere preciso. Lo diceva Maurizio, i generi che spesso sono bistrattati sono invece i veicoli, anche nella storia del cinema ce ne sono tanti, i veicoli forse migliori per veicolare, scusate il gioco di parole, dei messaggi. Assolutamente sì, basta citare forse quello più emblematico, che è Zombie di Romero. Lo stavo per dire, ecco, lo stavo per dire. Ci siamo capiti al volo, ecco, dove appunto attraverso tutta la trilogia, diciamo, di Romero ha dei messaggi sociali potentissimi, pur usando il genere, nel caso di Zombie il consumismo, esattamente, dei centri commerciali. Quindi per un autore, o comunque per un regista, per uno sceneggiatore, per un regista sceneggiatore, trovare il linguaggio giusto per riuscire a trasmettere i messaggi che si vogliono diffondere, e per far sì che appunto le persone che fruiscono di questo prodotto audiovisivo possa essere utile, perché io dico sempre che un film è utile quando non dà risposte, ma quando lascia molte domande. Quindi quando il pubblico esce dalla sala ponendosi molte domande. Ecco, quindi... Allora, questo cortometraggio è importante perché parla dei giovani e del distacco dalla realtà. È un tema che stiamo affrontando purtroppo nella cronaca anche recentissima, ne abbiamo parlato anche oggi, ne abbiamo parlato in questi giorni. Allora, abbiamo dei giovani, si è detto tante cause, tra le quali anche evidentemente il Covid, ma non può essere soltanto l'unica causa, dei giovani che appunto si distaccano, che entrano in un'altra realtà, che non percepiscono più il valore delle cose, anche della violenza in certi casi. È una cosa che voi, come dire, un elemento che voi, di cui vi rendete conto anche lavorando con i giovani, Fabrizio? Sì. Devo essere sincero, sì. Io do molto peso e colpa ai social network, sinceramente, perché quello che ho notato, ci sono dei pro e contro. Cioè, i ragazzi di oggi sono incredibilmente digitali, 100 volte più veloci di noi a imparare
nuovi software, sono veramente più veloci di noi. Allo stesso tempo hanno una capacità di distrazione che è 100 volte più superiore alla nostra, si distraggono subito, e io credo che questo dipenda veramente dai social network, e siamo abituati a prendere questo telefono in mano e scrollare contenuti che devono essere recepiti e letti velocissimamente. In questo caso secondo me si è perso proprio la capacità di soffermarsi e andare a fondo nei contenuti, cioè si rimane solo sulla superficie, e quando si rimane sulla superficie secondo me si perde la possibilità di avere lo spirito critico, e se si perde lo spirito critico, e sembra un domino, lo so, però se si perde lo spirito critico, a quel punto quali sono i tuoi paletti, i tuoi punti di riferimento? Secondo me non ci sono più, si perdono, e il rischio è un po' una sorta di quasi di confusione, di apatia verso quello che ci circonda. Sempre più distratti e sempre più isolati. C'era il paradosso di cui parlava un sociologo, mai così connessi come in questo periodo e mai così isolati al tempo stesso, che è un paradosso, perché la connessione ti mette in appunto connessione con tutti, ma in realtà sei isolato. È la verità, è la pura verità. Questa immediatezza che questi dispositivi mettono a disposizione a tutti, il fatto di essere connessi con il mondo in un nanosecondo, ti porta a voler arrivare dall'altra parte del mondo senza guardare chi hai di fianco. E questa cosa qui è fuorviante soprattutto di quelli che sono i ritmi della vita reale, della vita di tutti i giorni, perché comunque, come dico sempre io ai miei figli, l'attesa è parte dominante della vita. Si aspetta 9 mesi per venire al mondo, non 9 secondi. Di conseguenza tutto il resto è in funzione dell'attesa. Quindi bisogna, secondo me, fare un grossissimo lavoro sull'accettazione delle tempistiche di attesa che la vita ti pone davanti. Noi vediamo appunto, come diceva Fabrizio, in questi social network immagini che mostrano che tutto si può ottenere subito, che tutto si realizza facilmente e in brevissimo tempo. In realtà non è mai così, perché la realtà è completamente diversa. Quindi anche nel cortometraggio facciamo vedere appunto che le abitudini che questi ragazzi hanno nel mondo virtuale poi alla fine condizionano il mondo reale, non è il contrario. Purtroppo è così, cioè il fatto che chi vive il mondo virtuale e lo vive pensando che quello sia in realtà il mondo reale commette un errore grossissimo, perché purtroppo poi si ritrova catapultato nella realtà di tutti i giorni e diventa frustrante e avvilente vedere che non è come invece ci si è immaginato fosse. Ecco, quindi sono perfettamente d'accordo con Fabrizio, purtroppo i social network sono o comunque tutto quello che è il mondo web e l'immediatezza che il mondo web ci regala e ci mette a disposizione a costo zero, è un'arma a doppio taglio. Peraltro, da regista ti chiedo, almeno mi sono accorto da spettatore, anche un po' appassionato, come si è cambiato negli anni. Probabilmente questa immediatezza è cambiata anche nel modo di fare le riprese. Io, se guardo le serie, soprattutto non solo i film ma anche le serie, hanno un tipo di ripresa molto veloce, un tipo di montaggio molto veloce che non c'era nelle serie anche storiche. Penso a Il prigioniero, che è una serie straordinaria degli anni 60, ma anche andando agli anni 70-80, è perché bisogna catturare quel tipo di attenzione che è diversa, che è più veloce, cioè lo spettatore di adesso ha bisogno di questa velocità, bisognerebbe tornare un po' a quella lentezza di un certo stile di regia? Beh, quello che dici è vero, è verissimo, e il fatto che il mercato oggi, perché parliamo di mercato e le serie sono un prodotto di mercato, quindi non un prodotto legato all'arte, alla ricerca e alla sperimentazione, quindi il mercato di oggi richiede cose che siano facilmente e velocemente fruibili. Quindi di conseguenza il prodotto deve essere
adattato a queste leggi di mercato che sono quelle che governano attualmente un po' tutto il prodotto audiovisivo. La cosa che bisognerebbe fare appunto è innanzitutto fare non solo a livello cinematografico, comunque a livello audiovisivo, ma anche a livello diciamo sociale, fare un piccolo passo indietro e cominciare a riflettere e cominciare a ragionare se quello che si sta facendo è effettivamente quello che si vuole fare, se quello che si sta vedendo è effettivamente quello che si ha bisogno di vedere, se quello che si sta ascoltando sono i suoni e le parole che si ha bisogno di sentire. Ecco, quindi non assimilare tutto come una spugna e lasciare il tempo di esecuzione per quello che è, perché basti pensare che nella cifra più ottimistica un post sui social dura al massimo 9 secondi, ha 9 secondi di vita, non di durata, ma di vita. Ecco, quindi penso serva un passo indietro. E dal punto di vista della regia, insomma, con i cortometraggi soprattutto, perché non sono un prodotto di botteghino, secondo me si può fare molto. Si può fare qualcosa. Ho sentito dire anche da alcuni giovanissimi che persino vedevano magari qualche film di De Palma e Scorsese, che certo non sono degli autori lenti, diciamo, ma anzi sono molto sperimentatori, ma sono troppo lenti. Se i ragazzi di oggi pensano che De Palma, che è un grandissimo tecnico, o Scorsese siano lenti, siamo alla frutta. Allora, una cosa importante: per togliere questi ragazzi dalla distrazione dei social, allora una ricetta può anche essere quella di unirsi a Corti in Azione. Voglio che mi spiegate, che spiegate ai nostri telespettatori come si fa. Se i ragazzi e dei ragazzi che adesso stanno guardando la trasmissione, oppure i genitori lo vedono, volessero approcciarsi a questa avventura, cosa devono fare? Parto con Fabrizio. Beh, la cosa che possono fare sicuramente è andare sul sito di veneziacomics.com o sulla pagina Facebook. Abbiamo appena distrattato i social, però qualche volta servono. Certo, sì. Dipende dall'uso che se ne fa, come tutte le cose, ovviamente. Esatto. Certo. Esatto, anche una forchetta è pericolosa, però insomma. Esatto. No, possono raggiungerci lì e mandarci un messaggio, una mail, perché al momento il progetto è chiuso, però stiamo lavorando per cercare di riproporlo. Siamo già, non posso chiaramente sbilanciarmi perché siamo in una fase delicata, diciamo, siamo ancora in una fase di trattativa, non c'è niente di certo, però quello che è certo è la volontà di Venezia Comics di portare avanti questo percorso, perché Corti in Azione ha avuto 2 edizioni, sono state veramente di successo. Penso che i premi che stiamo ricevendo lo dimostrino. Nasce comunque Corti in Azione da un'esperienza pregressa di qualche anno fa che facevamo sempre con il comune al Candiani, quindi è un percorso che Venezia Comics sta portando avanti negli anni, perché è vero che siamo nati come associazione che parla di fumetto, ma il fumetto è racconto per immagine, quindi tutto quello che ruota attorno al racconto per immagini è qualcosa di nostro interesse. Quindi sicuramente mettersi in contatto con noi, perché ci saranno occasioni future simili a Corti in Azione, e sarebbe bello, abbiamo bisogno di avere ragazzi come i ragazzi che abbiamo avuto, con il loro entusiasmo, con la loro voglia di fare, con la loro voglia di imparare. Io volevo anche ringraziare Marco, Riccardo e Deborah, che sono 3 ragazzi che hanno creato un gruppo informale che dall'anno precedente, dello scorso anno, erano corsisti, si sono affiancati a me e a Tobia nel portare avanti questo progetto, segno, dimostrazione che quando ci sono le possibilità per fare le cose, i ragazzi ci sono, le fanno e le fanno bene. Tobia, allora da che età un po', abbiamo detto 14-35 anni, cioè che questo è un range molto ampio, se qualcuno è interessato. Il range è molto ampio proprio perché, come diceva Fabrizio, abbiamo bisogno di
Noi per primi abbiamo bisogno di avere questi ragazzi partecipativi, e poi è comunque un progetto che lascia molto a questi ragazzi. Come diceva Fabrizio, noi quest'anno abbiamo avuto la fortuna di avere Deborah, Riccardo e Marco, che dall'anno precedente in cui l'avevano frequentato come corsisti sono stati parte determinante nello svolgimento e nell'ideazione, nella produzione, nella post-produzione, insomma, di questo cortometraggio. E questo sta a significare una cosa, che il progetto lascia qualcosa a questi ragazzi, lascia delle speranze, lascia delle opportunità, lascia un entusiasmo che è il sale della vita alla fine. È anche quindi un'apertura per un percorso lavorativo. Assolutamente sì, infatti so per certo che qualcuno di loro sta già affrontando nuove sfide da questo punto di vista, nel senso che si sta specializzando, sta approfondendo gli studi, sta trovando quella che è poi la propria strada, e questa cosa è doppiamente gratificante, perché vuol dire, insomma, che il lavoro che abbiamo progettato e che stiamo mettendo a disposizione appunto di questi ragazzi sta dando i frutti sperati, ecco. Quindi www.veneziacomics.it oppure la pagina Facebook per mandare messaggi, per chiedere informazioni. Questo è il canale, sì, diciamo, principale. Sì, esatto, è l'associazione che da sempre porta avanti progetti di questo tipo, e quindi è il punto, diciamo, è la nostra isola felice dove poter approdare ogni volta che abbiamo degli spunti e delle idee. Benissimo, allora io ringrazio Tobia Berti, ringrazio anche Fabrizio Capigatti dall'Australia. Buonanotte a questo punto, se non è già notte. Fateci sapere allora quando riparte Corti in Azione, così ci ritroviamo e diamo l'annuncio. Benissimo, sicuramente vi saremo a sapere. Benissimo, grazie davvero, grazie anche a Tobia Berti, buon lavoro, e insomma faremo un aggiornamento anche di come procede con il cortometraggio di Alarm. Grazie per averci seguito, è finita la nostra prima edizione, vi lascio come sempre al meteo e poi la programmazione di Antena 3. Arrivederci.